Beh, il fatto della Jugoslavia. Al mio paese, per esempio, c'erano tutte le scritte Tukaj je Jugoslavia. Qui è Jugoslavia. C'era scritto a tutte le parti. C'era una montagna dove c'era scritto Jivel Tito. Viva Tito. Su una montagna, eh, che si vedeva da lontano. Quindi tu parli un po' di sloveno? Io si parlo sloveno, sì. In casa mia si parlava sloveno. O i maricchica scacci, scacci po' bariaci. O i maricchica scacci, scacci po' bariaci. Volevo dire, o maricchica, maricchica, maria, un diminutivo, no? Salta, salta sullaia, cioè balla, no? E poi c'è ancora, ma non la so io, bisognerebbe che la chiedessi a mio nipote. Mio nipote, lui, lui, intanto parla lo sloveno molto meglio di me. Perché lui era, andava tutte le estate dai miei genitori. E poi l'ha studiato. Io invece non l'ho studiato, lo sloveno. Io so lo sloveno, ma so un dialetto sloveno, non so la lingua slovena. Bene. Grazie ancora. Sì, così è stata la mia vita. Sì, così è stata la mia vita.